Primo confronto ad Auronzo di Cadore tra chi vive la montagna, un convegno per dettare le linee guida sul futuro delle Dolomiti elette dall'UNESCO Patrimonio dell'Umanità. Luca Ginetto. Dolomiti Patrimonio dell'Umanità, dopo il riconoscimento ufficiale di Siviglia e l'investitura da parte del Presidente della Repubblica Napolitano, ora si entra nella seconda fase. A gennaio ci sarà la costituzione della fondazione che avrà sede legale a Belluno e un importante contributo per quelle che saranno le linee guida è arrivato dalla conferenza organizzata ad Auronzo di Cadore, dal CAI e dalle guide alpine. Questa seconda fase è importante che ci siano tutte quelle figure professionali, tutti gli attori che si dedicano al turismo, all'agricoltura, all'allevamento e non solo, perché riescano a trovare delle sinergie per riuscire a raggiungere l'obiettivo che è quello che tutti cerchiamo. Alcuni segnali importanti sono emersi questa mattina, in particolare mi riferisco al documento stilato da tutti i CAI delle province interessate, e questo è un documento fondamentale di cui faremo tesoro come province e regioni interessate. Serve un salto culturale, è stato sottolineato, e molta comunicazione. Penso proprio di sì, perché lavorando in questo modo si riesce a coniugare in maniera direi magistrale quello che è la località, non il localismo, con l'universalità e non col globalismo. Un ruolo importante nel cammino del riconoscimento dell'UNESCO è stato quello di Mountain Wellness, che ora vede riconosciuto il suo impegno. Noi chiediamo, e lo richiediamo, il CAI ci ha dato la possibilità di farlo, uno spazio all'interno della fondazione a livello dei sostenitori.